figlio di un imprenditore meccanico. Conobbe attraverso i rispettivi genitori. Il cantante Enrico Caruso, di cui divenne amico, il quale gli fece conoscere l'ambiente musicale facendolo appassionare all'opera lirica. E fu grazie a Caruso che, a fine XIX secolo, poté debutare in teatro avviando una carriera che lo avrebbe portato a cantare nei maggiori, complessi italiani ed esteri. Nel 1902 Godon affrontò la sua prima tournée all'estero cantando nell'Elisir d'Amore di Gaetano. Donizzetti Teatro Reale di Madrid. Fu poi nel cast che, con la sonnambula di Vincenzo Bellini, inaugurò nel medesimo periodo il Teatro Biondo di Palermo. Se i primi dieci anni del XX secolo Godon li dedicò quasi completamente alla musica lirica. Un primo avvicinamento alla canzone napoletana lo ebbe nel 1910, con l'incisione di un 78 giri contenente il brano di Ferdinando Russo ed Emanuele Inutile Mamma Mia, che vuò sapè, già inserito nel repertorio dello stesso Caruso.